Le ragazze cattive, poesia di Sebastiano Impalà Le ragazze cattive ti bruciano dentro, con unghie laccate e la voglia di averti sopra divani sgolciti. Su metrò abbandonati, lungo strade tortuose, ti cercano ancora per lasciar segno di sé. Le brave ragazze ti stanno vicine, sinuose passeggiano lungo i declivi più dolci, le piatte pianure. Non ti chiedono mai, se li incontri per strada, chi fosse il tuo amore, l'ennesima croce che porti sul petto. Sono così, leggere e friabili, contente di esistere, biscotti di burro dentro tazze da te. Le sorelle malvagie ti succhiano il sangue, quando ti baciano, ti svuotano dentro e dopo, felici, corrono via. E tu le rincorri da stupido amante, cercando negli occhi del gelido inverno risposte tranquille, per fugare di insonnia. Quelle tranquille tu le ami a metà, sentendoti vecchio alle loro lusinghe, ormai prigioniero di antiche passioni. E ti ridesti sudato e distrutto da caldo e scirocco in un sogno d'estate. E l'unica cosa che vai a cercare sono le donne cresciute che ti hanno fatto impazzire senza alcuna pietà. Grazie a tutti.